Il Monopoli torna alla vittoria grazie a un gol di Falbo al 39esimo del secondo tempo. Biancoverdi che tornano alla vittoria che mancava da ben 4 partite. L'ultima era stata contro il Messina e dopo 2 sconfitte consecutive, dunque rinsalda il morale della formazione di Pippo Pancaro. Un Monopoli che schiera il giovanissimo Vito Di Benedetto dal primo minuto, classe 2004, a sinistra nel 3-5-2 che propone tra l'altro Vettorelli in porta, Fornasier, Drudi e Pinto in difesa, Viteritti e Di Benedetto esterni, mezzo al campo Amlili, Derisio e Bussalli, in avanti Montini e Starita. Ed è proprio Di Benedetto al terzo, autore di una buona prestazione, ad effettuare il cross basso sul quale Caporale anticipa Montini. Al settimo, cross di Cisco, grande diagonale di Fornasier che a sua volta anticipa Maiorino. Andiamo al 12esimo, cross basso di Di Benedetto, puntata di Starita con il pallone che termina a lato. Al 19esimo Cisco lanciato a rete, bravo Vettorella a chiudere. Si fa male Derisio, dentro al suo posto Francesco Vassallo, e al 21esimo un errore di Drudi con Patierno che viene fermato in extremis ancora da Vettorella. Andiamo al 33esimo con un lancio di Maiorino per Patierno che prova la sforbiciata, il pallone termina alto sulla traversa. Al 36esimo Starita vince un rimpallo, cross basso, chiude Micili, si va dunque a riposo sul risultato di 0-0. Andiamo al secondo tempo, al terzo Starita vince un rimpallo, cross basso per Montini, anticipato. Al quarto angolo con Patierno che commette fallo su Pinto, c'era stato anche un miracolo da parte di Vettorella ma l'arbitro aveva comunque interrotto il gioco. C'è un triplo cambio nel Monopoli, dentro Manzari, Falbo e Simeri, e saranno proprio i cambi decisivi perché il Monopoli decide sostanzialmente di giocare di rimessa ed è una mossa che funziona. Al 24esimo Manzari taglia il campo in verticale, cross di Viteritti, in ritardo Simeri e Falbo. 25esimo ancora uno strappo di Manzari, il tiro termina a lato. Al 29esimo cross di Bussaglia, Avella respinge con i pugni, Manzari di testa termina il pallone a lato. La Virtus Francavilla tiene maggiormente il possesso palla ma non punge. Al 34esimo un destro di Di Marco termina alto. Al 39esimo arriva il gol, cross di Simeri da destra, colpo di testa vincente da parte di Falbo che schiaccia alle spalle di Avella. Monopoli 1, Virtus Francavilla 0. L'unico pericolo corso dal Monopoli arriva al 46esimo con una punizione di Maiorino che sfiora l'incrocio dei pali sulla destra di Vettorel. Finisce così 1-0 nel finale, dentro tra l'altro anche Piarulli al posto dell'esaurimento Bussaglia. Monopoli batte Virtus Francavilla 1-0, Monopoli dunque che torna alla vittoria in attesa del match di mercoledì contro il Latina.